Correva l'anno. Correva... E che anno? Allora, mo ti dico subito, era nato Shiro, quindi 10 anni fa. Shiro è il suo amico giapponese. No. Il mio cane che ha 10 anni adesso, all'epoca di questo gioco avevamo preso contatti con la famiglia che aveva la cagnetta, che era la mamma poi del mio Shiro, e quindi stiamo parlando di 10 anni fa, perché quella bestia inutile 10 anni c'ha. Sigla. Sembra fatta apposta. Sembra messo lì. Chiariamoci, non era un effetto speciale, c'era veramente l'ambulanza. C'era l'ambulanza, però è un'ottima cosa mettere un suono che, vabbè, comunque 10 anni fa, quindi il 2007, mese più, mese meno. E a cosa si giocava noi all'epoca? All'epoca avevamo 15... Porca puttana, avevamo 23 anni. 23 anni, giocavamo a Metin 2, a Metin 2, ragazzi. Poi il mio cane è nato subito dopo di te. Subito dopo di te? E quanti cazzo di anni? Cioè, 27 maggio, 2 settimane dopo di te. Ah già, è vero, vedi? Comunque, dobbiamo parlare di Metin oggi. Perché dobbiamo parlare di Metin? Perché è uscito gratis su Steam. Cioè, oggi è disponibile gratis su Steam, con un sistema di shop tutto nuovo. Tutto nuovo. Bellissimo come sistema di shop. E niente, vogliamo dirvi che noi questo Metin 2 già lo conosciamo, perché tante persone hanno già iniziato a fresarci le gonadi. Dice, oh, parlate di Metin 2, è un free to play. Lo sappiamo. Allora, 10 anni fa. Allora, 10 anni pensate fa. che voi avete 13 anni, 14 anni, avevate 4 anni quando giocavamo a Metin 2, ok? Quindi lo conosciamo bene. Puttana. Però devo dire che, pensando a quanto è vecchio, non è invecchiato così male rispetto ad altri giochi inutili dello stesso tipo. Non è invecchiato così male, ma comunque è sulla falsariga di World of Warcraft, sì, giustamente. Quindi sono giochi che volevano in qualche modo dare il tutto per tutto sui modelli, tutto il resto invece è il nulla cosmico, e abbiamo fatto caso adesso che abbiamo un attimino l'occhio più critico, giusto un pelino di più. Vabbè, perché stiamo parlando del 2017, che proprio l'erba, sì, vabbè, di attume allucinante, cioè non ci sono piante, non c'è niente, ci sono solo gli spawn dei moni. Ma di che stiamo parlando? Perché mi sta venendo un video un po' confuso. Allora, Metin è un MMO, però di matrice molto semplice. In realtà è molto meno complesso di un World of Warcraft, e Dio sa quanto è meno complesso di un Ultima Online. È anche molto meno complesso di un, che ne so, di un Terra, o di magari un Black Desert Online. Vabbè, Black Desert comunque è di quest'anno. È di quest'anno, però la complessità a cui mi riferisco è proprio la complessità di impostazione del gioco, tant'è che rigiocandoci qualche giorno fa per rivederlo, per farci tornare i feels, no? La cosa che ci è venuta in mente, oh, ma è rilassante. È rilassante perché non c'è tanto da fare. All'epoca sembrava tanta roba, ma perché eravamo abituati a fare poco, perlomeno in giochi 3D, in 3 dimensioni. Cioè stiamo parlando di un fracco di anni fa. E sì, ok, più tardi ci sono stati giochi completi come World of Warcraft che ha la sua complessità in tanti modi differenti, però lì c'avevano le spalle coperte da Blizzard, giustamente. Diablo era complesso a suo modo, quindi trovare un gioco gratuito così era tanta roba. Cioè, cazzarola, oh, ma è 3D, ma non si paga. No, non si paga, è 3D e non si paga. In realtà c'erano anche all'epoca una forma di microtransazione. Io ricordo che ho shoppato. È stata la prima volta. Fai ammenda, dai. Allora, faccio a merda. Allora, tanto per cominciare, il mio shop è stato estetico, nel senso che avevo un personaggio femminile perché c'era il ninja, e quando ho iniziato a giocare io, il ninja doveva essere soltanto donna. Poi è arrivata la possibilità di cambiare, di fare il ninja uomo, però si pagava pure là. Però io ho fatto sta ninja ed ero diventato forte, ero un livello tipo 60-65, una cosa del genere. Vabbè, arrivato al cap. No, c'era più alto il cap, però comunque ero bello sollevato, avevo l'armatura fatta bene, il cavallo, e mi ero preso sti capelli viola
perché ce n'erano troppe di ninja come me, visto che avevo l'armatura formiche rosse, tutti così stavamo messi ninja, ho detto, mo mi devo differenziare, se no non mi si vede in mezzo alla storia. Insomma, ho speso all'epoca 15 euro, ma in realtà ne erano 5, perché non avendo ancora una carta di credito da poter usare su sto gioco, avevo il conto alle poste, non mi faceva fare un cazzo, ho dovuto fare con una ricarica telefonica che funzionava così: tu pagavi 5 euro, ma per fare tutta la trafila se ne partivano altri 10, quindi mi sono fatto sti capelli. Ora, perché uno come me è entrato su una MMO? Perché? Perché? Perché c'è stato un periodo in cui io ho cominciato a giocare Metin, mi piaciucchiava perché all'epoca io ero infognatissimo con MMO di vario genere e quindi avevo provato sta cosa, però da solo l'MMO in solitaria fa cagare, devi avere un gruppo così, e noi stavamo distanti all'epoca, giusto? Sì, stavamo distanti, e te lo chiamo e dico, oh, scaricati Metin. Ma che è? Scaricati. Così ha fatto. Però da lì a giocarci, sapevo come fosse fatto lui, quindi non gli ho detto propriamente come funzionava il gioco. Gli ho detto, dai, ti porto a farmare, perché così è stato, l'ho trainato di bestia all'inizio e quindi siamo andati a farmare insieme, è stato divertente. Il problema è che dopo io sono stato ringurgitato proprio perché già mi aveva vomitato Ultima Online, poi ero stato ripreso e rivomitato di nuovo su Ultima. Quindi io mi sono ritrovato su Metin livello 10, perché lui mi ha portato a fare esperienza in una zona avanzata del gioco. Mi sono ritrovato a livello 10 a dovermi rifare tutte le missioni di livello 1, due coglioni che non avete idea, che sono poi le stesse che ci siamo fatti nei gameplay che abbiamo registrato, e mi sono annoiato da morire. Grazie a Dio poi anche la mia ragazza ha iniziato a giocare con me, la mia ragazza dell'epoca naturalmente, tutto il mio gruppo musicale veniva a giocare con me, bene o male avevamo la gilda, Pampanella e Porchetta si chiamava la gilda nostra, o no, Pampanella, solo Pampanella, e praticamente ho giocato per un po'. Ero arrivato al livello alto, ma per un bel pezzo io non ho giocato perché dovevo lavorare, all'epoca disegnavo fumetti. E che succede? Quando sono tornato a giocare il cavallo mi era morto, perché nessuno gli aveva dato la fottuta abbiata del cazzo. Al che c'erano le cavalcature. C'erano le cavalche, c'era il cavallo, e io per avere sto cavallo, voi non avete idea, io avevo il personaggio femminile, io l'ho dato a mezzo mondo per farmi aiutare a prendere sto cavallo, anche perché era una missione veramente brutta. L'ho rifatta 150 volte, l'ultima volta sono riuscito a prendere sto cazzo di cavallo. Benissimo, quando mi è morto io ho detto, beh, metti in due, ci siamo visti. L'ho abbandonato completamente, e l'ho abbandonato proprio nel periodo in cui si poteva fare il ninja maschio, addirittura avevo due ninja, uno più avanzato e uno era un nabbo, però c'era il trucchetto su Metin, si potevano far livellare i personaggi nabbi con facilità. Sì, in pratica prendevi uno già skillato e lo portavi a farmare in gergo nelle zone di livello più alto, tenendo aperte due istanze del gioco. Cioè tu entravi due volte, ti loggavi due volte con personaggi diversi, ti incontravi da solo con il tuo personaggio piccolo, affettavi mostri molto, molto alti, lui stava fermo così e beccava esperienza. Tanta gente aveva più di 3-4 personaggi, tutti livello 50, perché si saliva. Ma all'epoca era abbastanza semplice, cioè la fatica la faceva uno. Sì. Faceva uno per tutti. Tant'è, guardate, dietro Metin, cioè a un certo punto c'era un mercato nero. C'è gente che ho saputo poi più tardi che ha venduto account a 1.000 euro perché c'aveva la spada iperlivellata, perché le spade poi le porti dal fabbro e il fabbro ha una probabilità di sbagliarti la spada, quindi te la può rompere, però se arrivi tipo a più 6, adesso non ricordo male, però più 6 mi sembra che fosse il massimo, c'hai la spada ultra sgrava, nel PvP allargavi i culi. Per dire, la mia armatura era formiche rosse più 6, cioè la mia armatura era un pezzo da museo, cioè avevo addosso una cosa costosissima, io quell'account l'ho lasciato morire perché mi è morto il cavallo del cazzo. Il fabbro rompeva spesso moltissime armi, cioè all'inizio no, le prime 2-3 modifiche le azzeccava quasi sempre, a me è capitato che mi rompesse anche quelle di livello infimo perché era merda il fabbro, però quando arrivavi al livello 5 volevi passare al livello 6, era il 10% che te la facesse bene l'arma e te la poteva spaccare molto facilmente. Poi c'erano i matrimoni, io mi ero sposato all'epoca con il mio chitarrista, è stato un matrimonio gay, però il mio personaggio era donna. Siamo sposati in piazza con la vecchietta del paese, tutti i nostri amici intorno a fare capannella.
stata una cosa di una tristezza senza limiti, anche perché c'era la mia ragazza che all'epoca che giocava con me, ma aveva un personaggio femminile, non ci potevamo sposare noi e quindi mi sposai col mio chitarrista, fu bellissimo. E lui non si sposò con la sua ragazza che giocava anche lei, insomma. No, guardate, sono successe cose all'epoca che 10 anni più tardi, appena abbiamo visto Metin 2 su Steam, abbiamo detto no, dobbiamo parlarne, perché fa parte della nostra storia e quindi abbiamo detto vabbè, ci torniamo. Infatti all'interno di questo video, state vedendo, avete visto sicuramente le nostre reazioni ad alcuni momenti. Abbiamo visto quanto erano e sono tutt'oggi tediose alcune parti, tipo spaccare il Metin, perché si chiama Metin? C'erano questi meteoriti che cadevano sulla terra, si spaccavano tipo cuccagna, no? Spaccavi la cucaracia. La cucaracia è lo scarrafone, però tipo il come si chiama? Come cazzo è il vabbè, il vatta a fare, la pignatta. La pignatta, bravo. È tipo era la pignatta la cuccagna. La cucaracia. Tutti quanti a meno stimati. L'albero della cuccagna. L'albero della cuccagna. È più o meno la stessa cosa. Neanche un po'. Però vabbè, dovevi menare sti Metin, dai Metin uscivano delle ricompense, oltre a una tonnellata di nemici, quindi servivano sia a expare tanto che a prendere delle ricompense. All'epoca erano popolatissimi i server, era difficile trovare un Metin e romperlo da solo, arrivavano 150 persone ad aiutarti, in realtà ti fottevano i premi. Invece abbiamo notato che sul Metin di Steam non c'è tutto sto traffico. E grazie al cazzo direi anche, ci sono fiori di free to play, ma pure lo stesso Terra che sono un po' più complicati, un po' più bellini, un po' più pienotti per tanti versi. Questo è molto semplice, cioè è veramente per iniziare, ma è rimasto datato, per quanto abbiano aggiunto forse qualche mostracchio, forse qualche PG in più. È rimasto un gioco del 2007, anche Crysis 1 è rimasto un gioco del 2007. Perché quando uno ci pensa, ma guarda la grafica del 2007. Però era un MMO. Era un MMO, sì. E ovviamente è diverso. Infatti prima si faceva questa differenza. Guarda che grafica c'ha Crysis, sì, ma quello è un MMO. Cioè quindi lo devi fare online, tanta gente, i server, il peso, tutto un discorso dietro che poi lasciava il tempo che trovava. Adesso con le connessioni che abbiamo adesso, insomma, si potrebbe ottenere molto molto di meglio in un MMO, infatti si è ottenuto. Comunque sia, non vogliamo assolutamente dire oh raga, provatevi Metin perché è pazzesco. No, volevamo dirvi che c'è questo gioco su Steam e se volete entrare nei nostri panni 10 anni fa, fatevi una scorrazzata, un quarto d'ora, 20 minuti, vedete cos'era all'epoca un MMO free to play e noi ci ha intenerito molto rivederlo, rigiocare e guardare come all'epoca ci guardavamo in faccia seriamente e dicevamo però non è male. Oggi veramente sistemi che poi alla fine sono sempre gli stessi degli MMO, perché spawnano i mostri, devi metterti là. Però su Metin c'è veramente poco da fare. Io come cazzo abbiamo fatto a passarci ore? Ma io ci ho passato ore perché sostanzialmente avevo i miei amici che giocavano e quindi si parlava, si chiacchierava sostanzialmente in un'epoca in cui si parlava molto meglio via chat su Metin che su una chat testuale tipo un Mirk o via discorrendo. Skype all'epoca non se lo poteva permettere nessuno, crollava continuamente la linea. Ragazzi, erano altri tempi e per noi Metin era uno spaccato sul futuro.